In questo quiz ti proporrò una serie di frasi in cui dovrai scegliere se usare l'indicativo o il congiuntivo. In particolare dovrai scegliere tra l'imperfetto indicativo e il congiuntivo imperfetto. Ho notato infatti che la scelta tra indicativo e congiuntivo è una delle cose più problematiche per le persone che hanno imparato l'italiano come lingua straniera. Se anche tu hai dei dubbi sull'uso del congiuntivo, e in particolare del congiuntivo imperfetto, sei nel posto giusto. Io sono Luca e ti do il benvenuto sul canale Italiano con Luca. Ma evitiamo di perdere tempo e passiamo subito alla prima frase. Round 1. La prima variante è: pensavo che Daniele era italiano. La seconda variante è: pensavo che Daniele fosse italiano. Quindi in questo caso abbiamo un verbo all'imperfetto, pensavo, seguito da che, e dopo abbiamo in un caso l'imperfetto del verbo essere, quindi era, e nell'altro caso abbiamo il congiuntivo imperfetto del verbo essere, fosse. Secondo te, quale di queste due frasi è più corretta? Ti lascio 5 secondi di tempo per pensarci. In questo caso sarebbe meglio usare il congiuntivo, quindi sarebbe meglio dire: pensavo che Daniele fosse italiano. Secondo la grammatica, questa è la variante più corretta. Poi è chiaro che nel parlato ti capiterà spesso di sentire persone che dicono: pensavo che Daniele era italiano, quindi che usano l'indicativo al posto del congiuntivo e in particolare usano l'imperfetto indicativo al posto del congiuntivo imperfetto. Questa cosa è accettabile nel parlato, è un modo informale di esprimersi, non è accettabile in un compito di italiano sul congiuntivo, perché la grammatica dice che nelle frasi di questo tipo bisogna usare il congiuntivo. Ma vediamo la seconda frase. Round 2. La prima variante è: pensavo che Elisa parlava anche l'italiano. La seconda variante è: pensavo che Elisa parlasse anche l'italiano. In questo caso abbiamo un verbo all'imperfetto, quindi pensavo, seguito da che, e poi in un caso abbiamo l'imperfetto indicativo del verbo parlare, quindi parlava. Nel secondo caso abbiamo il congiuntivo imperfetto del verbo parlare, quindi parlasse. Qual è la forma più corretta? Ti lascio 5 secondi di tempo per pensarci. La variante più corretta è la seconda. Quindi sarebbe più corretto dire: pensavo che Elisa parlasse anche l'italiano. Dico sarebbe più corretto perché questo è quello che dice la grammatica, poi quando parlano molte persone in realtà non usano il congiuntivo ma usano l'indicativo anche quando dovrebbero usare il congiuntivo. Cioè molte persone dicono effettivamente: pensavo che Elisa parlava anche l'italiano. Qual è la differenza? La differenza è che se in questa frase usi il congiuntivo sono 5 stelle su 5, se usi l'indicativo sono 3 stelle su 5, cioè è accettabile nel parlato, però comunque sarebbe meglio usare il congiuntivo. Ma vediamo la terza frase. Round 3. La prima variante è: pensavo che non eri a casa. La seconda variante è: pensavo che non fossi a casa. Di nuovo abbiamo una frase principale con un verbo all'imperfetto, quindi pensavo, poi c'è che, e in un caso abbiamo l'imperfetto indicativo di essere, quindi eri, mentre nell'altro caso abbiamo il congiuntivo imperfetto di essere, quindi fossi. Secondo te è più corretto dire pensavo che non eri a casa oppure pensavo che non fossi a casa? Punto di domanda.
Come sempre ti lascio 5 secondi di tempo per pensarci. Se hai scelto la variante con il congiuntivo, complimenti, hai indovinato. La grammatica dice che in questo tipo di frasi bisogna usare il congiuntivo. Come dicevo prima, se usi l'indicativo in questo tipo di frasi non è un errore atroce, anzi, quando parlano molte persone per comodità usano l'indicativo. Quindi ti capiterà spesso di sentire frasi del tipo pensavo che non eri a casa. Quindi no, in questo tipo di frasi usare l'indicativo non è un errore atroce, è accettabile nel parlato, è comune nel parlato, non è accettabile in un esame di lingua italiana, in particolare in un esame sul congiuntivo. Quindi se stai facendo un esame di italiano sul congiuntivo, assolutamente in questo tipo di frasi usa il congiuntivo. Ma vediamo la quarta frase. Round 4. La prima variante è pensavo che ti piaceva leggere. La seconda variante è pensavo che ti piacesse leggere. Qual è la variante più corretta? Punto di domanda. Come sempre ti lascio 5 secondi di tempo per pensarci. In questo caso bisognerebbe usare il congiuntivo, quindi se hai scelto il congiuntivo imperfetto hai indovinato. Dovresti dire pensavo che ti piacesse leggere. Come dicevo prima, questo è quello che dice la grammatica, cioè se usi il congiuntivo in questa frase nessuno ti può dire niente. Se usi il congiuntivo sono 5 stelle su 5. Molte persone, soprattutto nel parlato, in queste frasi usano l'indicativo. Non è un errore atroce, non è un errore grave, è una forma tipica del parlato. Quindi diciamo che sono 3 stelle su 5. Va bene nell'italiano informale, va bene nell'italiano colloquiale, non va bene se stai scrivendo qualcosa oppure se stai facendo un compito di italiano. Ma vediamo la quinta frase. Round 5. La prima variante è pensavo che Matteo ti conosceva. La seconda variante è pensavo che Matteo ti conoscesse. In questa frase è meglio usare il congiuntivo oppure l'indicativo? Punto di domanda. Ti do 5 secondi di tempo per pensarci. In questa frase sarebbe meglio usare il congiuntivo imperfetto, quindi il congiuntivo imperfetto sarebbe da preferire. Bisognerebbe dire pensavo che Matteo ti conoscesse. Questo almeno secondo la grammatica. La variante con l'indicativo è leggermente meno corretta, ma è molto comune nel parlato. Perché è meno corretta? Perché comunque la grammatica dice che con il verbo pensare bisognerebbe usare il congiuntivo. La scelta tra indicativo e congiuntivo dipende poi concretamente dal tipo di frase. Qui ti lascio un quiz su un altro tipo di frasi. Sono sicuro che ti aiuterà a capire meglio il congiuntivo. Quindi mi raccomando, dagli un'occhiata.